Ciao, vieni, vieni, vieni andata, vien, va, vieni, va, vo vieni, va, vo vieni Luca, Luca, gioji Shiba Chia, fictione Mamauro, bravo, bravo Ehi, brava, brava, cinque. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, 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 brava. Ehi, brava, brava, brava. Ehi, brava, brava, brava. Ehi, brava, brava. Ehi, brava, brava, brava. Dai, Sandro, forza. Allora, dai. Forza. Dai, tirilo lì. Dai. Ma il primo è ancora arrivato. Ma io sarei arrivata domani. Sì, non arriva il disco, le poche sulle strade. Ciao Giuseppe, stai inizio a lovini. Bravo. Ciao, lì, piaccia. Ai, questo è tutto. Viviamo, quando arriva! E via! E via, c'è, bravo! E via, c'è, bravo! E via, ma cosa fa? Oh, guardalo. E via, c'è, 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 c'è. E qua, c'è, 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 c'è. E qui, c'è, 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 c'è. E qui, c'è, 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 c'è. E qui, c'è, c'è, c'è un po' di grado. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.